Raga, un verme sul guanto Yo guys, welcome to the new video on my YouTube channel Yo! In realtà è il mio, comunque This is the best intro ever Non lo so nemmeno io che ho detto Forza! Go! Go! Let's go! Bella per noi Oh shit My brakes didn't work As usual I don't know why I think I have to change The brake pads I think I have to change them Oh! That was Sto facendo una discesa malissimo Ragazzi Tutto strutturo Che cazzo ti sei fermato? Perché ti sei fermato? Tu non l'hai visto Io mi sono salvato per miracolo Mi sono salvato per miracolo Non puoi capire Asve Asve Il momito Ragazzi So a piangere Guardate Tutti fermi Io sono finito qua dentro Io sono finito qua dentro Mi è entrato un ramo qua Dentro E' pure un animale Ho fatto un bagnop su quella pietra lì fuori Ho fatto un bagnop Sono atterrato Però i miei freni Mi sentite nel bordello di raga Tentrano Questi video stupidi Chissà che a fine fanno Se metterli Se non metterli No dobbiamo cadere Fa qualcosa di buono Si raga Non so se stai sicuramente Fai scoperto qui Qua ci siamo E' bloccato E' bloccato Raga senza mani Senza mani Senza mani Come non fare un trail ragazzi Scaring romando Ma come passiamo? Come passiamo? Raga Questo è uno dei video più belli Che ho mai fatto in questo posto E ci veniamo dal 2017 E non vediamo che è successo Vabbè raga ma Si può passare lateralmente Il problema è che Sono spine queste E' ecco E ecco Che stiamoperati Tornati Non mi faccio Stavolta Non mi faccio Ma se sembrini da bici Ecco Però ecco Già abbiamo fatti i coni Per oggi Basta da rolando guarda rolando e passa ce la fa questa bici ma come tagli le spine le spine del copertone ma come e invece dovrà benissimo un po rallentato io ma quanta roba c'è tra spine questa pianta sta accadendo è caduto di tutto guarda rolando che parte no o che è successo è caldo rolando oggi sto stanco e molto maldestro ho preso la pietra sotto al telaio ragazzi oggi sta venendo una cosa direttentissima oddio è caduto rolando noi dobbiamo cadere Antonio mira salva un bambino nel trail dai devi vedere il video per capirlo ma è abbastanza bruttissimo Rado c'è un po' di c'è un po' di erba sul casco vai vai ti seguo io dietro dovrei fare il momento dovrei fare no oddio ragazzi l'avete vista ragazzi l'avete vista ragazzi l'avete vista con le prime avute si l'ho fatto ragazzi con rolando l'ho fatto l'ho fatto raga con rolando l'ho fatto l'ho fatto l'ho fatto l'ho fatto aspetta che lo rifaccio Rifacciamolo per bene Raga ma quanta quanti noi siamo a fa oggi? Raga di vieno! Porco due! Luca porco due! Raga di vieno! Porco due! Raga ma quanta quanti noi siamo a fa oggi? Luca di vieno! Porco due! Luca porco due! Hora! Prima di vieno! Perveгare un pochino di tante, Pugadielo! Nessun bel tante, e poi tu abbiamo un pochino di roma, almeno un pochino di roma, Pugadielo! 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 Aspetta! cazzo che si fa niente però mi serve aiuto aspetta aspetta metti così togli il piede d'acqua ma dobbiamo cadere cazzo mi sono spaventato mi sono spaventato mi sono rimasto senza fiato raga oggi stiamo andando ma non mi sono raga ma non mi sono fatto nulla la coscia non è poco non mi sono fatto nulla vede a luca con la coscia spezzata mi sono girato le gambe ma come so vivo vai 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 si è girata la gamba raga mi si è girato la gamba sinistra mi si è girata appresso al manubrio e quella destra dall'altro lato cioè se entrate all'interno guarda qua si è strappato pure la cosa oggi i contenuti infiniti battuto pure con la gopro a terra prima parlando perché è atterrato di faccia per terra strusciando poi luca perché l'ho visto volare io stavo qua l'ho visto volare così è atterrato la c'era fatto cosa meno male che tengo del ginocchiera però daga sono uscito perfetto ma dova che paura mi fa male il quadricipite e la gamba stava brutta un altro posto vabbè alla fine mi sono graffiato solo un po il manubrio sembra niente danni alla bici e danni a me sono sbattuto qua con la mano mi fa un po male qua però niente di che mi fa male qua sul quadricipite però brutale brutale brutale